Due pareri legali contrastanti, uno favorevole, quello del comitato promotore, l'altro contrario, quello dei consorzi di tutela del prosecco e categorie. E così il referendum per vietare l'uso dei pesticidi non si farà, perlomeno non il 24 novembre, come era stato ipotizzato dal comune di Conegliano. Sulla base dei due pareri legali opposti, infatti, l'amministrazione comunale vuole chiarezza, investendo del compito i propri avvocati. Non è escluso che il quesito venga posto direttamente al Ministero dell'Interno per dirimere una volta per tutte la questione. Nell'attesa, la consultazione referendaria verrà con ogni probabilità rimandata. Il termine ultimo per indire il referendum è il 4 ottobre e manca davvero poco. Pare quantomeno improbabile che per quel giorno sia possibile avere un terzo parere super partes, quale potrebbe essere quello del Ministero. Una notizia colta con amarezza dai promotori del referendum, che vedono allontanarsi a data imprecisata il momento nel quale i cittadini potranno dire la loro sull'uso dei pesticidi. La normativa vieta infatti che la consultazione si tenga a ridosso di altri appuntamenti elettorali, regionali o nazionali. Certo che andremo avanti perché la gente qua lo aspetta questo referendum da un anno. È stata brava, secondo me, ad arrivare adesso. Adesso lo si vede proiettato di nuovo fra un anno. Poi, visto come va in Italia, che si vota ogni poco, cosa può succedere? Che prima della prossima data del referendum ci sia qualche votazione e andiamo avanti ancora.